Un po' lente le tre debuttanti al Via, un po' tanto nella prima fase, dalla quale solo in tre che se la giocano per la leadership. All'interno Viosa, al largo Bebinaiaf, tra le cavalle Perfect World, poi Halli, Loge, Iorando, Ileni, che precedono per via interna Etrusca. Ancora Sarfer Rosa, poi Charity Line, più arretrata, invece Claire Song. Viosi in vantaggio avendo scelto la corsia interna, al secondo posto Perfect World in bianco e azzurro, allargo invece col parocchi, galoppa Baby Nayev, segue in corda l'Outsider Etrusca in giubba azzurra, al suo fianco Hanley Lodge, poi ancora più all'esterno Charity Line in giuba scacchi, tra le due Surfer Rosa in giubba bianca con le cuciture verdi, leggermente più arretrate invece Claire Song. Diosa ha preso margine, un margine che ha incrementato quando si va verso il completamento della retta opposta. Al secondo posto a netto intervallo a questo punto Perfect World su Baby Nayef e Lodge, che rimane per il momento ancora a quarta, avendo a largo Iorando Ileni di cui si intravede il cap rosso seguita da Charity Line, poi Etrusca, ancora Sarfer Rosa si è riportata a contatto Claire Song, ma è richiesta. Dioza che ha giocato decisamente la carta dell'anticipo e addirittura riparte all'ingresso in retta. A largo è Perfect Work che organizza l'inseguimento con vicino Baby Nayef, Iorando Ileni, ancora Hallin Lodge, a largo di tutti si impegna in lunga progressione Charity Line che scatta. Ai 400 Charity Line si butta letteralmente in caccia di Viosa, che sembra in difficoltà. Poi Iorando Ileni, Charity Line che è passata di slancio su Iorando Ileni e il resto della compagnia. Charity Line in piena spinta da Iorando Ileni all'esterno Hallin Lodge. Charity Line vince per dispersione atomica. Al secondo Iorando Ileni, al terzo Hallin Lodge, poi Dibina Yef, Viosa, Perfect Warrior e le altre tre. Poco da dire. Uno scatto davvero imperioso per Charity Line che ha risolto la partita con quell'accelerazione, Debutto vincente per questa targata FV, Fabio Branca e Stefano Botti, la Connection.